Oggi sono a bordo di una delle sportive sicuramente più apprezzate dai giovani, l'Audi S3 8V, terza generazione prodotta dal 2012 al 2019. L'esemplare in prova oggi è del 2014, monta il 2 litri TFSI da 300 cavalli e 380 Nm di coppia, 0 a 100 in 4 secondi e 9, velocità massima limitata a 250 km/h, mentre il peso si attesta su questa sui 1400 kg. Come spesso accade nei miei test, la base di partenza non è mai abbastanza, infatti questa S3 è dannatamente più cattiva del normale. Il lavoro complessivo di elaborazione è stato molto importante, con una lista di interventi lunga ed interessante. È stato sostituito il turbo con un IS38 ETR prodotto in Inghilterra, aspirazione diretta Racing Line R600, monta un intercooler Wagner maggiorato con manicotti Forge, le bobine Okada Project, catch can Racing Line, pompa alta pressione Leoba e bassa pressione Valbro, scarico completo Miltec comprensivo di downpipe, scat con silenziatore centrale e finali. Il tutto è stato ottimizzato con una mappatura Stage 3 più Revo per la gestione del motore e una Stage 3 TCU appunto per la gestione del cambio S-Tronic. Con tutto questo ben di Dio livello meccanico, ha raggiunto quota 500 cavalli e 620 Nm di coppia. Va da 0 a 100 in 3 secondi e ha un 100-200 di soli 7 secondi. Che roba, signori miei. Il 4 cilindri in linea non ha più niente a che vedere praticamente con quelli originali, è tutt'altra storia, è ben lontano dall'essere un propulsore potente ma garbato. Ma garbato di cosa? Qui ti scarica addosso tutta la potenza senza pensarci due volte, passando da patata bollente a cambio e a trazione integrali, che devono provare a gestire tutto offrendo il massimo a livello di performance. I 14,5 km dichiarati sono solo un lontano miraggio, così come gli 8 rilevati sulla S3 stock. Questa è da pazzi, ragazzi, è da pazzi. Il cambio appunto è l'automatico S-Tronic a 6 marce, rivisto ed adattato nella rapportatura per seguire l'arco di coppia pieno e cattivo che spinge questa S3 fino alla zona rossa del contagiro. Se si toglie un attimo la testa dal cofano motore si possono apprezzare tantissime altre modifiche, direi necessarie per non ritrovarsi per le mani un concentrato di potenza ingestibile. L'assetto Racing Line completo garantisce una rigidità extra che lo fa apprezzare solo se lo si spreme, perché in un utilizzo stradale è abbastanza rigido. Sono presenti anche barre antirollio per garantire il massimo della stabilità in curva, evitando che l'auto si sdrai, modifica che altera ulteriormente la rigidità abbassando il comfort di guida, ma a noi non interessa. In quarta sotto ha una forza scandalosa questo motore. I bellissimi cerchi OZ Hyper GT da 19 nascondono parzialmente l'impianto frenante maggiorato. All'anteriore troviamo un Brembo Slim a 6 pompanti con disco forato da 350 mm. Al posteriore la pinza è stock, però anche lì è stato cambiato il disco con uno da 310, anch'esso forato. Non avesse questa serie di modifiche risulterebbe ardua da spingere, non si avvertirebbe tanta sicurezza onestamente, meno male che ci sono. È la versione a 3 porte, la descrizione potrebbe anche fermarsi qui, poiché ogni complimento sarebbe superfluo. Adoro le 3 porte, avevo un Audi A3 a 3 porte, la 8P, sono bellissime e per colpa di tutti quelli che hanno scelto la Sportback praticamente è andata ad estinguersi. Dunque dovreste vergognarvi. Porca
sbagliato. È una cannonata questa macchina, ragazzi. Ne ho provate davvero poche in grado di stargli davanti. Ha un'erogazione paurosa, un tiro che non solo non ti aspetti da un S3, ma che ti obbliga a tenere entrambe le mani sul volante. Inconsciamente lo sto facendo praticamente dall'inizio del video. Non è poco stabile, è terrificante, la velocità sale in una maniera disarmante. Non ho mai provato fino ad oggi un'auto così dannatamente precisa e piena. Ha una coppia piena, non si siede mai. Averla presa in manuale sarebbe stato ovviamente un ridurne la pura prestazione, perché con l'S-Tronic vola. Esternamente ha ricevuto diverse modifiche per aumentarne l'aggressività, non proprio esasperata nelle versioni originali. La griglia frontale è presa da RS con splitter Maxton Design, marchio che qui fornisce anche le minigonne. Il diffusore in carbonio ingloba le 4 uscite di scarico, è semplicemente bellissimo ed è anche molto raro, sono in pochissime ad averlo in Italia, è molto difficile da reperire. Apprezzo anche il mantenimento della linea generale dei 2 terminali per parte, perché non apprezzo mai le versioni che vogliono sembrare quella più grossa. Internamente non vi racconto niente di nuovo, è fatta come Dio comanda. Per il segmento che va a ricoprire le finiture e i dettagli sono ineccepibili, non posso dire assolutamente nulla, i materiali sono ottimi. Costa un occhio della testa qualsiasi optional si vada ad aggiungere, dai 320 euro per il cruise control agli 8,50 per i full LED, prezzi davvero alti tenendo conto che molti si trovano di serie su altre concorrenti, senza particolari maggiorazioni, però Audi è così. È bella anche se si cambia a metà del contagiri. Cambia 4000, è bella lo stesso, ti offre un sound quasi scortese per aver cambiato così presto. Con un prezzo di partenza pari a 42.350 euro non si può volere molto di più. È una sportiva estremamente disponibile grazie anche al cambio S-Tronic e alla trazione 4 che ti mette a tuo agio a discapito di quelle sensazioni ed emozioni magari che si possono provare con auto a trazione posteriore, quelle più pure, diciamo. Le 4 ruote motrici, da che mondo è mondo, storpiano un attimo l'esperienza di guida in favore delle performance, è così. Sono scelte, insomma. Sono davvero sorpreso da quest'auto, ha una potenza che ti sorprende. Dicevo, per via della trazione magari può risultare meno bella da guidare di altre, ma questa sotto ha veramente l'ira di Dio. Non ce n'è, signori. Guardate che roba, guardate. Qua per avere la stessa potenza bisogna andare ben più in alto. È mostruosa. Mi ha scioccato e lasciato senza parole allo stesso tempo. Non capita davvero spesso oggi come oggi, insomma. Non è più la solita Audi sportiva che si guida quasi da sola. Sentite che curva di potenza, sembra essere quasi arrivata alla fine, non è neanche a metà. Con tutte le modifiche fatte, questa cerca di ammazzarti ed è proprio per questo che mi piace. Questa ha un'anima. Grazie per aver visto il video, se ti è piaciuto e a me è piaciuto metti like ed iscriviti al canale se non l'hai ancora fatto. Ciao!